E' stato il tormentone dell'estate, suonato a ripetizione in radio, ballato in spiaggia e alla fine qualcuno esasperato dal pulcino Pio ha perso la pazienza in malo modo. Sentite. Il tormentone di questa estate 2012 certo è i musicofili più esigenti, può fare un brutto effetto ma basta non ascoltarlo e la cosa finisce lì. Invece quello che è successo a Polliniano Amare, la patria di Domenico Mudugno, è andato ben oltre il semplice fastidio per una canzoncina da spiaggia della durata di una stagione balneare. Sarà stato il gran caldo oppure un orecchio fin troppo raffinato a provocare la reazione di un ragazzo che per le strade del centro storico infastidito da una coetanea che fischiettava le note del pulcino Pio l'ha presa a schiaffi dopo averle chiesto inutilmente di zittirsi. Più indulgenti gli amici dell'intransigente aggressore che lo hanno invitato alla calma sedando così una rissa causata dal pennuto canterino. E già perché la ragazzina di smettere di cantichiare i versi della gallina e del tacchino proprio non ne voleva sapere. Chissà se l'avesse incontrata qui per le vie di Polliniano quale sarebbe stata la reazione di mister Volare.